Maia, buona, buona Questo che esce una golà fa di realtà rimasto Ed eccoci alla prima puntata di Alta Questo rottore alpinista è giusto l'attacco Non bastarono le pinze e valsero i denti Dopo che sei sei di merda Visto lì Visto tutto luce Ma non è della beta Si è arrivato Che cinesi Questa è beta Questa meno è pesa poco C'è solo la frutta secca buona Vabbè così se no lo fermi Eh già perché gira No no bisogna dargli un giro di... Nostra americana Eh solo che come la prendi perché se la prendi È l'unica cosa che puoi fare In giro dintorno Che pirla Ma le rupe è pirla Cioè Che hai in casa? Poi mi date la delibera che lo mettiamo su YouTube questo Ma solo dentro il foro Così non ti scivola via forse Quale il foro? Questo? Fate la mia radura eh? Appunto Così Eh mi spiace eh È così Abbiamo la... Così scende eh Non è che fai un spantatrito No è meglio questo che la fascetta Meglio questo anche del nastro È meglio Filifero che il nastro americano cosa troppo Non glielo dico a Claudio cosa è successo oggi perché C'è la con gli attacchini? C'è la C'è la Minchia c'è la Monologia Sì Paniche sui attacchi Adesso Vieni fai in giro solo No faccia così Bravo Che bella spinta No Ma non è più di più di ferro Sì No C'è C'è una cosa di più di ferro Sono due giri così Non dovrei più muoversi credo eh Gira barattini Il mio è più dura di quella del Gianni E ti ti ferro se vuoi C'è la gente per figura te l'ha attaccato sullo sci Però non lo usare eh Non lo usare Non lo usare Non lo usare Sarebbe brutto per lui Se poi si doveva Gira Voi tutti lo prenderai in giro Sai il suo morale dove andrebbe Gli dice quello che sta passando che siamo qua? Eccolo qua carino, l'intervento meccanico guarda che lavoro Ma non tagliare Eccolo qua Eccolo qua Eccolo qua Eccolo qua Infatti non poteva scendere con un scisolo Operazione riuscita Buongiorno